Erano soltanto storie. Mio zio vedeva ciò che voleva vedere. Deckard ha sacrificato molto per proteggere questo mondo, ma la sua opera non è ancora finita. Che cosa ne sai tu del sacrificio? Sirene, l'antica legge del Paradiso Celeste ci vieta severamente di interferire col mondo dei mortali, ma tu hai agito con tale impudenza. La mia sola colpa, Imperius, è portare giustizia, mentre tu ti nascondi vilmente dietro al tuo trono. Silenzio! Ora risponderai delle tue trasgressioni. Non puoi giudicarmi. Sono io la giustizia. Il nostro fine è ben più alto. Proteggere gli innocenti. Ma se le nostre preziose leggi obbligano tutti noi all'inazione, non intendo più essere vostro fratello. Tu hai scelto... di essere uno di noi. Sacrilegio! Rilegio! Rilegio! Così cadi volontariamente. Perché l'umanità è l'unica speranza per questo mondo. Non ho mai creduto a tutte le tue storie. L'opera che non hai mai finito. La concluderò io, zio. Prenderò il tuo posto. Grazie a tutti.